Cicurietta, oh, mi è cascata il pomodoro No, sei diventato un po' internazionale, hai visto? Si, International Day of John Ma... Che cosa sa di? Di mi madre, sempre di mi madre Lo sai che io? Ma la conosci? L'hai già vista? E allora perché non parli? Perché fai quello, il finto? Mi sa che io mi ce l'ho fatto pure... E allora...